Musica Applausi Applausi L'ha dato Un poverino no Guardi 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 Grazie. Rinvia subito Diobono, ma che senso ha? Mamma mia, come fare? Dai ragazzi, dai! Vado dietro! Dai dietro! Dai dietro! Dai dietro! Usa il fisico! Usa il fisico! Vadoci! Vai Lore! Alza! Alza! Siamo troppo qui! Grazie! Annalì! Grazie! Marcatevi quando ci avete palla voi! Coraggio e giocare! Vai vai vai! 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 Vado a me! Vado a me! Bravo! Vado a me! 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 Forza! Vado a me! Forza! Forza ragazzi! Guarda la palla! Vado a me! Allora! Adesso! Comincia! Comincia! Now! Vai nella! Vai nella! Vai! Vai! Dai! Dai! Alzate! Dai dì! Bella! Guarda! Occhia! Alzate! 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 bravo Luca giocatela A presto, a presto, a presto! Guarda la palla! Vai, vai, vai! Mi ha deciso! Vai, lei taglia! Per me non è bene! Forza! Per me non è bene! Vai, vai, vai! Per me vai! Per me vai. Per me vai! forza è angolo bimbia ma si può vogliamo facciamo parlare dai vui capi France forza i giovani sempre i giovani dai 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 vedi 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 dai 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 Veroci! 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 Andrea! Guarda la palla! Buon gioco! Giulio! Buon gioco! Buon gioco! Buon gioco! Buon gioco! Buon gioco ragazzi! Buon gioco! È finita la quinta partita della mattinata. Torino contro la Cazza ha vinto il Torino 3 a 0. Dai dai dai! Alza! Buon gioco! Bravo! Vai! Bravo! Bravo! Vai dai dai dai! Bravo! Francesco marcati quando avete palla voi! Vai dai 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 dai! Bravo Lore! Buona! Buona! Il suo cane di mio è sempre dietro l'uomo. Chico, marcati quando avete palla. Questi ce vanno, non ci pensate! Vai adesso, vai! Vai ragazzi! Vieni giù! Bravo! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Forza, forza! Bravo! Solo! Occhio! E adesso dai! Bravo! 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 Bravo Dali! Vai, vai! Bravo! Vi fare ch spacingade! Take... Te ne vedo perché c'è più da il capioах. We're getting it! We're getting it! lapelanta! andiamo bimbi mamma mia meno male è finita la stagione non ne posso più è un patimento sempre con più quali di giocare che loro mamma mia, meno male sempre che facciano un favore bravo dai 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 veloci veloci alza bimbi dai alza è tua la palla mamma mia dietro l'uomo separati dietro l'uomo aiuto guarda guarda ci mette il pallone andiamo vai vai bravo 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti.